della Maddalena, di Lasinara e di Carloforte. Io mi occupo della comunicazione di questi 3 festival da anni e organizzo poi in toto quello di Carloforte. Mi sono piaciute moltissimo le parole della Ruta quando dice che siamo tutti qua per il cinema, perché siamo appassionati, perché siamo sostenitori, perché lavoriamo per il cinema, e va benissimo, ed è la spinta che ci porta venire qua. Mi sembra che però ci sia un problema di fondo, cioè noi qua abbiamo tutti delle problematiche diverse legate al cinema. Ci unisce il fatto di avere un portale nel quale metterci insieme in connessione, fare promozione e collaborare, questo è molto importante, però io che organizzo progetti culturali faccio fatica a entrare anche nelle problematiche delle sale cinematografiche che devono invece affrontare tutta la problematica sulla digitalizzazione. Come è diversa la mia problematica di chi fa progetti culturali da quella di chi fa il regista o che ci lavora tutto l'anno, cioè chi ci lavora nella vita, che ha un lavoro, che è quello di fare il regista, o chi fa produzione. Quindi lo vedo, cioè la vedo un po' problematica questa cosa. Per esempio, da poco ho iniziato a far parte di un coordinamento di festival letterari che non c'è mai stato. Anche tu, che però in qualche modo sta funzionando. In che senso? Abbiamo tutti le stesse cose, cioè noi facciamo un progetto culturale che ha le problematiche di finanziamenti che non arrivano, di bandi che non si aprono, di soldi che non si sa quando arriveranno, insomma, le problematiche dei progetti culturali. Quindi stiamo riuscendo ad avere degli interlocutori che sono unici per tutti. Quando invece le problematiche sono di chi fa produzione, progetti culturali, di chi ci lavora come lavoro e chi ci lavora come a livello materiale. Quindi anche questo pone problematiche diverse. Quindi è molto bello che siamo tutti qua insieme, però come dire, poi a un certo punto secondo me uno deve approfondire una propria strada, perché se no sono troppo tutti insieme. No, infatti, diciamo che secondo me il collante è questo, cioè il fatto che ci sia poi adesso finalmente il Cinemeco che mette insieme tutti per promuovere insieme, però portare tutte queste problematiche insieme sono cose diverse. Io vorrei che per esempio dei progetti culturali se ne occupasse la regione come si occupa degli altri progetti culturali, per esempio.